Grazie a tutti. 15, 26, 56, 70, 84, 3, 11, 23, 56, 60, 84, 3, 11, 23, 56, 60, 84, 3, 11, 23, 56, 60, 84. 5, ascoli, 626, 74, 86, 80, 86, 84, 81, 84, 84, 87, 84, 87, 84, 85, 84, 85. una tummola una tummola la vita è una tummola la mia la traccia dell'anfermeria mi piglia una cosa a casa io vedo l'ospedale e mi posso sentire dopo l'hai sentito tornare la mia vita dopo, dopo, dopo comunque posso sentire parlare di nummere il mio è il nummere su una cunnanna una maledizione purtroppo c'è poco da fare anzi niente la traccia spastica bisogna cercare di far vivere una vita meglio possibile signora purtroppo c'è poco da fare anzi niente la traccia spastica bisogna cercare di far vivere una vita meglio possibile bisogna cercare di far vivere una vita meglio possibile signora purtroppo c'è poco da fare anzi niente la traccia spastica bisogna cercare di far vivere una vita meglio possibile signora purtroppo c'è poco da fare la sigla casetta quel c'ho statica, bisogna cercare di far vivere una vita meglio possibile ma com'è la vita meglio possibile per un pezzi che abbia fosse cumirata, com'è? la mattina uno ci riesce, succede patita, scola, succede con caffè e latte e pronto succede casa riempita, succede ballavate, succede se non ci arrivato mai succede, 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 succede asete, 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 ma che stavo a sussere, spaghetati Michelangelo sti brazzo, sti amma senza pazza, stai a cercare il dolore, stai a stessa cosa che stavo a sussere modiabato anni, modiabato se tu avessi stato buttato, mi avessi stato ammazzato nel momento era come se tu avessi stato un ciclato per errar Renato peccato perché peccato che è stato, Renato peccato per chi non aveva nascosto nella prima sera peccato volto Signore peccato volto Signore per questo figlio sfortunato le faci hanno un'altra sfortunata per lui per tutta la vita proviamoci a te proviamoci a te se tu avessi stato un bello magari se tu avessi stato un bello una bella femminina un descartare tra il tuo e io che ero in giro una bella femminina un conforto per te o magari se tu avessi stato avessi stato un bello per un ascolitto sai forte io non ho vita siamo moriti a questo mi porto un peleato mi porto a giocare con l'avise mi porto a pescare in estate, a un caffè, a giocare a carte e ad un sfortunato non ci metto anch'io non ci metto anch'io, non ci metto anch'io, non ci metto anch'io, non ci metto anch'io non ci metto anch'io, non ci metto anch'io ma che dritta è avuto magari chi ne manca? chi ne manca? o viviamo siamo felici noi stessi pensa domani domani qualcosa che ho per domani? buono vento perché ho c'ho sole ma che faccio domani? l'amore si ma faccio mangiare che è duro non ci metto Io soio, io soio Anna Mariglia Lusche Suombrosi, ma suonara Soio che ne accanto nel lì A per un campai Mariglia Lusche Arro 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 Arro